È stato espulso dal territorio nazionale uno straniero di origini tunisine di 40 anni, irregolare sul territorio nazionale, accusato di aver minacciato di morte una donna a Campomarzo. L'uomo, entrato in Italia a Lampedusa senza fissa dimora, si era unito nell'ultimo periodo a un gruppo di connazionali. Episodio che risale a mercoledì pomeriggio e che la giovane mamma aveva raccontato ai nostri microfoni. La donna, di ritorno dal parco giochi con il bimbo in passeggino, era passata davanti al gruppo di stranieri. L'uomo, credendo che lo stesse riprendendo con il cellulare, le aveva intimato di andarsene, minacciando di morte lei e il bimbo di 1 anno e mezzo. La mamma spaventata aveva subito chiamato le forze dell'ordine e denunciato l'accaduto. Nel corso di un servizio straordinario di controllo del territorio nelle zone del centro, voluto dal questore di Vicenza Francesco Zerilli, l'uomo, che annovera precedenti per rapina, resistenza pubblico ufficiale e lesioni personali, è stato rintracciato ed espulso, ora in attesa di essere imbarcato per il rimpatrio nel suo paese d'origine.